Il primo che si muove ci lascia le penne Julian, stai calmo Non ho paura di uccidere nessuno, sono già un assassino Julian, questo weekend si viveva per sborrirci, metti via con la pistola Vaffanculo, stai zitto, fossi in te penserei una tomba Vaffanculo, il primo che si gira lo ammazzo Tu, volevi ucciderci fin dall'inizio Tu hai preparato tutto fin dall'inizio, hai pure manomesso la tua macchina No, io non farei mai questo da Volkswagen Cazzo, io vi ammazzo, vi uccido adesso, vi ammazzo Mi dispiace Gabriele, io sono più furbo di te Dai Ale, vieni dalla mia, te uccidiamo insieme Ale, è pazzo, ucciderà anche te State zitti cazzo Non ascoltarlo Ale, finirà in prigione Ma fatemi bussare cazzo No Ale, è pazzo, ucciderà Apri quella fogna del cazzo, fallo se hai coraggio Hai ragione No, aspetta Vaffanculo Julian Muori, muori figlio di puttana Oh cazzo Non volevo succedesse questo Devo chiamare la polizia Complimenti, potevate fare di meglio Ma tu, ma tu sei morto No, loro sono morti Tu che mi hanno messo la macchina E tu che hai organizzato tutto Sì, e manca solo una pelina la mia vendetta No, no, ti prego Adios Non farlo Gabri Grazie a te